Lo dovete fare assolutamente, assolutamente. Parliamo di rossicceria napoletana. Questa è la ricetta del migliaccio con gli spaghetti. Migliaccio salato, una ricetta antica napoletana. Andiamo a vedere questa spettacolare lavorazione. Quindi sono due cotture, si può fare prima una o l'altra, ossia quella degli spaghetti e quella della polenta, che è questa. Quindi è meglio che cuociamo prima gli spaghetti, così la polenta la mettiamo ancora a caldo, quando è ancora, diciamo, molle, all'interno di tutto il composto, così possiamo infornare tranquillamente e maneggiarla facilmente. Se cuociamo prima la polenta, tende ad asciugarsi e diventa troppo compatta per me. Poi fate come volete. Quindi andiamo a scaldare gli spaghetti normalmente come si fa la pasta in casa. Allora, come vi dicevo, è meglio riscaldare prima gli spaghetti, normalmente in acqua salata, non abbondante sale perché comunque abbiamo anche i salumi all'interno. Quindi andiamo a colare l'acqua dalla pasta e la mettiamo in un recipiente capiente per procedere poi con tutte le operazioni. Ogni volta che vedo gli spaghetti mi viene in mente sempre il film di Totò, il grande Antonio De Curtis, quando prendono gli spaghetti con le mani dalla fame in miseria e nobiltà, tutti quanti con gli spaghetti in mano, una scena incredibile. Adesso andiamo a cuocere la polenta in acqua e sale. Quindi il tempo che gli spaghetti si raffreddano, ma non troppo, andiamo a cuocere la polenta o il miglio, se avete il miglio, o addirittura la semola rimacinata, non farina di semola, ma la semola, quella spessa tipo polenta. Io ho usato la polenta perché mi piace proprio la polenta in questa ricetta. Quindi andiamo a mettere l'acqua e il sale, portiamo al bollore e togliamo subito dal fuoco e inseriamo ancora al bollore all'interno la polenta, giriamo ben bene e voilà, è pronta. Perché non la lascio sul fuoco? Perché non deve diventare troppo densa, vedete, deve essere morbida quando lo metto all'interno degli spaghetti. Quindi quando è ancora tutto caldo mettiamo ancora il pepe nero macinato a piacere. Quindi giriamo così alla rinfusa per mescolare giusto un poco gli spaghetti con la polenta. Quindi a questo punto possiamo inserire un ripieno a piacere, ossia formaggi e salumi. Possiamo consumare quello che vogliamo, che abbiamo in casa, oppure possiamo scegliere di mettere proprio qualche salume prettamente che ci piace. Io inserisco all'interno salame, prosciutto crudo, pancetta e provolone e qualche pezzettino di formaggio romano che ovviamente dà proprio quel sapore caratteristico alla napoletana. Quindi potete riciclare benissimo tutti i salumi e formaggi che avete in frigorifero. Io ho usato provolone dolce, poi ho messo un gambetto di prosciutto crudo, un po' di gambetto di prosciutto crudo, vedete che avevo nel frigorifero, e anche salame piccante, quello calabrese, e poi all'interno ho messo anche una bella pancetta affumicata. Quindi per un totale, compresi anche i cubetti di pecorino romano, un totale di 250 grammi circa, poi più ne mettete e più ne avrete all'interno. Vedete, io metto poi i cubetti di pecorino all'interno e poi vado a girare a un certo punto giustamente con le mani perché il composto è abbastanza massoso e gli spaghetti vanno anche a spezzettarsi. Quindi mettiamo 2 uova intere per amalgamare poi alla fine il tutto tra aromi e formaggi e salumi con gli spaghetti tutto insieme, perché le uova poi daranno, diciamo, quella parte un po' più liquida e verrà un composto più compatto quando andiamo ad infornare e si va a raffreddare. A questo punto è tutto pronto, dobbiamo solo mettere all'interno di una teglia tonda. Io uso direttamente il classico ruoto da pastiera. Andiamo a mettere lo strutto o olio o burro, quello che volete. Io metto lo strutto sul fondo per non far attaccare ovviamente il migliaccio all'interno. Quindi potete usare qualsiasi teglia. Io uso una teglia da centimetri 26 per fare una bella fetta alta, massimo 28. Potete usare qualsiasi teglia, quadrata, rettangolare, esagonale, quello che volete. Quindi inseriamo una bella parte abbondante di strutto o burro nella teglia per avere un composto che quando si va a staccare subito dalla teglia e non abbiamo problemi. Quindi inseriamo tutto il composto all'interno livellando bene. Adesso andiamo ad infornare. Quindi questa indicazione servono per una teglia da centimetri 26. Abbiamo un forno ventilato, mettiamo proprio sul fondo del forno sulla griglia per 45 minuti totali. Gli ultimi 5 minuti metto proprio a terra
in modo tale che si cuoce bene sotto. Guardate come fuma, che spettacolo. Quindi quando ancora tiepida andiamo a staccare lateralmente in modo tale che quando si raffredda abbiamo il migliaccio che si è staccato, vedete? E voilà. Adesso a totale raffreddamento, perché deve essere totalmente freddo, lo possiamo capovolgere. Quindi mettiamo su un piatto, poi stacchiamo, vedete a me si è attaccato un po' sotto, vado subito con un coltellino perché è una minima parte, giustamente ci sono i formaggi che si possono attaccare ugualmente sotto il fondo. Quindi di nuovo un piatto per girarla e voilà, guardate che spettacolo. Quindi facciamo assestare bene il bigliaccio prima di tagliarlo, perché così abbiamo una fetta bella compatta. Quindi dopo almeno un paio d'ore di raffreddamento, sentite come scrocchia sull'esterno, vado a fare il taglio, che è veramente uno spettacolo, perché abbiamo questo composto esterno che si è arruscato, come diciamo a Napoli, ha quella croccantezza giusta con gli spaghetti ben cotti, e abbiamo all'interno un composto fatto di spaghetti e in questo caso polenta con i salumi. Guardate che spettacolo, veramente c'è un odore pazzesco. Io devo andare urgentemente a fare il mio assaggio. Allora amici, vi assicuro che c'è un odore e un sapore spettacolare, sicuramente, ancora devo assaggiare, ma sicuramente avrà un sapore spettacolare, perché comunque la polenta condita con pepe, sale, tutti i salumi e i formaggi che danno il loro sapore tipico, diciamo, casareccio. In più ci sono gli spaghetti che danno quel senso che è tipo una frittata. Comunque, adesso è il momento solo di assaggiare. Mm. Mm. No, vabbè. Mm. Lo dovete fare assolutamente, assolutamente. Esternamente quella croccantezza che si è formata in cottura è spettacolare. Sapori, mamma mia. E la morbidezza poi all'interno, data anche dagli spaghetti. Amici, se non l'avete fatto ancora, mi raccomando, iscrivetevi a questo canale e lasciate un bel like a questo video. Mi raccomando, iscrivetevi su tutte le pagine social, come sempre Simone Esposito Pasticcere. Deve essere un tormento praticamente. Non è vero, sto scherzando. Ci vediamo alla prossima ricetta. Io ovviamente ve lo porto